tutto pronto a Favara per la seconda edizione della Passione di Cristo, una rappresentazione teatrale curata da diverse compagnie che operano nel territorio favarese. La Domenica delle Palme, così come l'anno scorso, sarà caratterizzata da questa iniziativa, organizzata dai frati del convento di Sant'Antonio di Favara. A differenza dello scorso anno, la Passione di Cristo quest'anno si svolgerà interamente in piazza Cavour, per dare la possibilità a tutti di seguire la rappresentazione teatrale. Solo la crocifissione si farà presso la collina Belvedere. Lo scorso anno, infatti, la rappresentazione si è svolta in più parti e a causa dei numerosi spettatori non tutti hanno potuto seguire le varie fasi della Passione. Proprio da questo nasce la decisione di utilizzare la sola piazza Cavour. Gli attori, infatti, saranno visibili a tutti grazie all'utilizzo di palchetti che li porranno a un livello più alto rispetto al pubblico presente. Consci del successo della prima edizione, gli organizzatori si stanno preparando al meglio per garantire uno spettacolo di qualità e di successo. Si prevede infatti grande affluenza di pubblico. L'appuntamento è quindi per dopodomani, domenica 20 marzo, alle ore 16 in piazza Cavour.